il battello ebro rimbò poiché andavo scendendo lungo i fiumi impassibili sentì che i bardotti non mi guidavano più ignudi e inchiodate ai pali variopinti i pelle rossa striduli li avevano bersagliati col mio cotone inglese col mio grano fiammingo non mi curavo più di avere un equipaggio quando assieme ai bardotti si spensero i clamori i fiumi mi lasciaron scender liberamente dentro lo sciabordare aspero delle maree l'altro inverno più sordo di una mente infantile io corsi e le penisole strappate dagli ormeggi non subirono mai sconquasso più trionfante la tempesta ha sorriso nei miei risvegli in mare più lieve di un turacciolo ho danzato sui flutti che eternamente spingono i corpi delle vittime dieci notti e ridevo l'occhio insulso dei fari più dolce che ai fanciulli qualche acida polpa l'acqua verde filtrò nel mio scafo di abete e dalle macchie rosse di vomito e di vino mi lavò disperdendo il timone e i ramponi da allora sono immerso nel poema del mare che l'attescente e invaso dalle luci degli astri morde l'acqua turchese dentro cui fluttuando scende statico un morto pensoso il dividito dove tingendo a un tratto l'azzurrità deliri e ritmi prolungati nel giorno rutilante più stordenti dell'alcol più vasti delle lire fermentano i rossori amari dell'amore io so di cieli che scoppiano in lampi sole trombe le correnti e riflussi io so la sera e l'alba che si esalta nel cielo come colombe a stormo e qualche volta ho visto quel che l'uomo ha sognato ho visto il sole basso fosco di orrori mistici che illuminava lunghi coaguli violacei omiglianti ad attori di antichi drammi i flutti che fluivano con tremito di persiane lontano sognai la notte verde dalle nevi abbagliate bacio che sale lento agli occhi degli oceani la circolazione delle linfe inaudite e giallo e blu il destarsi dei fosfori canori ho cozzato in floride incredibili fiori sbocciavano fra gli occhi di pantere con pelli d'uomo in arcobaleni come redini tesi a glauche mandrie sotto l'orizzonte dei mari ho visto fermentare gli stagni enormi nasse dove fra mezzo ai giunchi marcisce un leviatano frane d'acqua scuotevano le immobili bonacce cateratte lontane crollavano nei baratri ghiacciai soli d'argento flutti madre perlacei cieli ardenti incagliavo in fondo a golfi bruni dove immensi serpenti mangiati dalle cimici cadono da piante torte con oscuri profumi ai bimbi avrei voluto mostrare le dorate dell'onda cupa ed azzurra o quei pesci canori schiume di fiori mentre salpavo mancullato e talvolta ineffabili i venti mandato l'ali martire affaticato dai poli e dalle zone il mare che piangendo mi addolciva il rullio faceva salir fiori d'ombra gialle ventose e io restavo simile a una donna in ginocchio quasi isola scuotendo sui miei bordi i litigi e lo sterco degli uccelli dagli occhi biondi e urlanti vagavo e attraverso i miei legami fragili gli affogati a ritroso scendevano a dormire io battello perduto nei crini delle cale spinto dall'uragano nell'etra senza uccelli né i velieri ansiatici né i monitori avrebbero ripescato il mio scafo ubriacato d'acqua libero fumigante di brune viola carico io che foravo il cielo rossastro come un muro che porti le cornie per i buoni poeti dei licheni di sole e dei mocci d'azzurro io che andavo chiazzato dalle lunule elettriche folle trave scortato dagli ippocampi neri quando il luglio faceva crollare a scudiciate i cieli ultramarini dai vertici infuocati io che tremavo udendo gemere a cento leghe i bei monti in foia e i densi maelstrom filando eternamente sull'acqua azzurra immobili io rimpiango l'europa dai parapetti antichi ho visto gli arcipelaghi siderei e delle isole dai cieli deliranti aperti al vogatore è in queste notte immense che tu dormi e tesili stuolo d'uccelli d'oro o vigore futuro ma basta ho pianto troppo le albe sono strazianti ogni luna mi è atroce e ogni sole amaro la creamore mi gonfia di stordenti torpori che la mia chiglia scoppi che vada in fondo al mare se desidero un'acqua d'europa è la pozzanga nera e gelida quando nell'ora del crepuscolo un bimbo malinconico abbandona in ginocchio il battello leggero come farfalla a maggio non posso più bagnato da quei languori onde filare nella scia di chi porta cotone né fendere l'orgoglio dei pavesi e dei labari né vogar sotto gli occhi orrendi dei pontoni